Eccoci infine arrivati all'ultimo arpeggio della lista degli arpeggi. Questo è l'arpeggio con più bemolle in assoluto, quindi abbiamo Sol bemolle maggiore, Mi bemolle minore. Noterete che è un arpeggio particolare perché invece che essere ancora più difficili degli altri è inverosimilmente più facile, dal momento che avremo tutti i tasti neri da schiacciare sia nella versione maggiore sia in quella minore. Ma andiamo a vedere l'analisi anche di questo arpeggio. Allora esaminiamo anche questo Sol bemolle, quindi arpeggio difficile ma non troppo, dal momento che abbiamo tutte le dita sui tasti neri, quindi da un lato non dobbiamo stare lì a pensare se mettere un dito sul tasto bianco o sul tasto nero, proprio perché sappiamo già che vanno sui tasti neri. I tasti neri sono più difficili da suonare dei tasti bianchi, però rimane comunque molto più semplice di un arpeggio di re bemolle o la bemolle, o di quelli mezzi e mezzi, con mezzi tasti neri e mezzi tasti bianchi. Partiamo dal Sol bemolle, quindi della prima ottava. Il Sol bemolle è equivalente al Fa diesis, quindi è questo. Eccolo qua. Le tre note sono Sol bemolle, Si bemolle e Re bemolle. Vediamo che è il primo tasto nero del gruppo da 3, l'ultimo tasto nero del gruppo da 3 e poi il primo del gruppo da 2. Poi il mignolo andrà ovviamente sul Sol bemolle della seconda ottava, quindi quello alto. Eccolo qua, quindi abbiamo il primo movimento già impostato. Mi raccomando, sempre verso la fine del tasto nero, mai all'interno. Molto bene, adesso abbiamo indice e pollice ravvicinati con questi due bemolli qui, e poi abbiamo il quarto dito sul primo del gruppo da 3, che sarebbe il Sol bemolle, e il mignolo sul Si bemolle alto. Quindi abbiamo quarto e quinto dito che abbastanza vicini, e anche il primo e il secondo dito molto vicini. Poi abbiamo il terzo movimento, che come sempre, come sappiamo, sul terzo movimento abbiamo pollice e indice molto staccati, mentre abbiamo il quarto dito ancora da utilizzare, che andrà sul Si bemolle, e il quinto dito sul Re bemolle della terza ottava. E arriviamo addirittura in terza ottava, già col terzo movimento. Poi, ultimo movimento, arriviamo alla fine della tastiera, quindi abbiamo Sol bemolle della seconda ottava, Si bemolle nuovamente, Re bemolle nuovamente e Sol bemolle, la nota più acuta. Qui siamo proprio in cima. Poi torniamo subito indietro, 5, 3, 2, 1, quindi al contrario. Stessa posizione ovviamente. Poi nuovamente queste tre dita messe in questa maniera, quindi Re bemolle, Si bemolle e Sol bemolle con 5, 4, 2. L'1 andrà nuovamente sul Re bemolle, quindi distanziato dall'indice, il pollice. Poi abbiamo quella dove 5 e 4 vanno su questi due tasti, quindi Si bemolle e Sol bemolle, mentre il 2 e l'1 sono molto ravvicinati come prima. Infine abbiamo nuovamente dal Sol bemolle alto a quello più basso con Si bemolle e Re bemolle centrali, quindi stesso movimento iniziale al contrario. Come avete visto, tutto sui tasti neri, quindi anche molto difficile sbagliare, perché al massimo si sbaglia di un tasto nero, ma i tasti neri sono anche in quantità minore rispetto ai tasti bianchi, quindi non abbiamo molti tasti su cui appoggiarci, a dire la verità, quindi è abbastanza intuitivo come arpeggio. E questo era il Sol bemolle. Andiamo a vedere lentamente.
Ecco, questo quindi era il sol bemolle. Andiamo a vedere adesso il mi bemolle minore, ultimissimo arpeggio che andremo ad analizzare, proprio perché è la relativa minore del sol, che era l'ultimo dei maggiori. Questo mi bemolle è sempre sui tasti neri, quindi si parte da mi bemolle, che è questo, e siamo sempre solamente sui tasti neri, però questa volta sarà un po' più difficile perché abbiamo soprattutto il primo movimento, abbiamo secondo e terzo dito molto distanti, non è come il sol che sono più comodi, ce li abbiamo un bel po' distanti, quindi bisogna divaricare parecchio queste due dita. E la posizione, quindi le note sono mi bemolle, sol bemolle e si bemolle. Poi andiamo a vedere il secondo movimento, questo è un po' più comodo, quindi abbiamo sol bemolle, si bemolle, mi bemolle, sol bemolle, quarto e quinto dito su questi due bemolli. Ecco, il secondo movimento è molto molto comodo. Il terzo movimento anche è parecchio comodo, abbiamo si bemolle, mi bemolle, sol bemolle, si bemolle. Questo va fatto col terzo dito, attenzione, non va usato il quarto. Vedete che ho il terzo dito sul sol bemolle, proprio perché per comodità il quarto dito sarebbe davvero molto scomodo, quindi andrebbe inutilmente ad avvicinare il dito verso il secondo e ad allontanarlo dal quinto. Invece abbiamo 1, 2, 3, 5 anche qui. E infine 1, 2, 3, 5 finale, qui nuovamente dobbiamo divaricare bene il secondo col terzo dito. Le note sono nuovamente mi bemolle, sol bemolle, si bemolle e mi bemolle. Per arrivare in cima. Poi torniamo indietro. Quindi la posizione vale la pena mantenerla per tornare indietro subito. Poi abbiamo nuovamente col 3. 5, 3, 2, 1, si bemolle, sol bemolle, mi bemolle e ancora si bemolle. Perfetto. Poi abbiamo sol bemolle, mi bemolle, qui abbiamo solo bemolle qui. Sol bemolle, si bemolle, scusate, sol bemolle, mi bemolle, si bemolle e sol bemolle nuovamente. Eccolo qua, anche questo come prima è molto, diciamo che va un po' allargata la mano, però è abbastanza comodo come movimento, insomma. Infine abbiamo l'ultimo, che nuovamente ci fa tornare alla posizione iniziale. Qui partiamo col 5-3, allarghiamo il 2 e l'1 è subito di fianco al 2, quindi questi due bemolli qui, e nuovamente abbiamo mi bemolle, si bemolle, sol bemolle e mi bemolle iniziale. Quindi qui di questo arpeggio solo attenzione al primo movimento e all'ultimo, che sono i più scomodi da fare. Andiamo a vederla piano piano. Eccoci, allora abbiamo finito. Questo era l'ultimo arpeggio che dovevamo analizzare per quanto riguarda almeno gli arpeggi della tecnica moderna. Questi sono in assoluto tutti quanti gli arpeggi, diciamo, esistenti. Sono mancanti alcuni arpeggi che ovviamente sono delle ripetizioni, come ad esempio il fa diesis maggiore, che è uguale a sol bemolle maggiore proprio perché è la stessa identica nota, oppure vale anche per il do bemolle maggiore. Tutti questi arpeggi sono, diciamo, in un certo senso uguali ad almeno uno degli arpeggi che abbiamo già visto, quindi in totale ne possiamo contare su questa lista 12 totali, maggiori e minori. Detto questo, abbiamo finito anche questa serie sugli arpeggi e continueremo con i nostri soliti video.